devo avere la libertà di decidere come poterli spendere e invece sono vincolato a fare dei buoni spesa per spese alimentari. Cioè capite che non è detto che per Treviso questa sia la primaria necessità, perché magari riusciamo a far fronte con altri capitoli di spesa. Tutto questo poi ben vengano i soldi, ci mancherebbe, però lasciate la libertà ai sindaci di poter decidere dove investirli, perché il sindaco ha il termometro della situazione e soprattutto i cittadini che chiamano ci dicono di cosa oggi hanno bisogno. I cittadini veneti oggi stanno chiedendo aiuto per pagare le bollette, per pagare l'affitto di casa o di un negozio, un'attività che da settimane non sta dando alcun provente. I 400 milioni destinati ai comuni italiani dal governo possono essere impiegati solo in buoni spesa. È evidente che non sono queste le esigenze del territorio. È ragionamento a freddo a 2 giorni dall'annuncio del Premier Conte del presidente ANCI Veneto Mario Conte, che ha voluto così bypassare le polemiche ma anche chiarire le ragioni del suo mal di pancia contro il governo. Di questi 4,7 miliardi, in realtà 4,3, quindi la quasi totalità, sono soldi che sono già presenti nei bilanci comunali e hanno già una destinazione legata sicuramente al welfare ben definita. Cioè noi non abbiamo 4,3 miliardi di euro in più da destinare all'emergenza coronavirus, noi abbiamo solo quei 400 milioni che tra l'altro sono per tutti i comuni d'Italia. È un significativo intervento, sono 28 milioni per il Veneto, 450 mila euro per Treviso, la risposta del segretario del Partito Democratico Alessandro Bisatto. Abbiamo per una volta la possibilità di farlo. Decidiamo in autonomia i criteri per assegnare alle persone più in difficoltà contributi, visto che ci sono non solo gli ultimi, ma i penultimi e i terzultimi che la settimana prossima non sapranno di cosa mangiare. Consiglio al sindaco di Treviso, aggiunto Bisatto, di rimboccarsi le maniche e trovare il modo più intelligente ed efficace di distribuire quei soldi ai suoi cittadini, che sono molti rispetto agli 0 euro stanziati da Zaia. Un botta e risposta che rischia di scivolare nell'inevitabile polemica politica, anche se entrambi, visto il momento, affermano di volerla evitare.